sono uno due tre quattro cinque sei e sette la mamma sono uno più bello di un altro e e e e e e e e e Destro sinistro, destro sinistro, che andava Gaberlus, oh santo Dio, non mi comprova la bovea per fare la strada. Devo sgompiare, devo sgompiare le gomme. Mai, mai 30 euro di benzina. Mai, però tutti i sanghi e benedetti. E' stata segnata che c'è l'asfalto, sotto i fiori c'è l'asfalto. Ma dove cacchio siamo? Ma sempre io sono. Già sto morendo dal caldo. Già sto morendo dal caldo. Bello questa strada, questa deviazione, comunque bella è. Non sono tanti quei simbolini, belle, Unione Europea, Presidente, Pioio, Città di Patagonia, ma è proprietà privata. Io sono venuto per niente. Pazzesco, pazzesco. Mi ha fatto entrare, mi ha fatto entrare, mi ha fatto entrare. E io sono entrato a volo. Mi ha un po' rimproverato per il drone, giusto? Però se è servito. E' bellissimo, è bellissimo. A presto.